Proprio così per finire un bel giovedì. Fa anche rima, però lasciando questo comunque. Roma che vince 2-0 contro la Real Sociedad l'andata degli ottavi di finale di Europa League 2022-2023 e con gol di Stefano Sciaro nel primo tempo e verso gli ultimi minuti del secondo tempo arriva il gol di Kumbulla che chiude definitivamente la partita. Comunque, è bello a tutti ragazzi, qui parliamo di Roma che vi parla. Oggi siamo nel post partita di, appunto, come ho detto, Roma Real Sociedad. E insomma, andiamo a parlare un po' di questa partita. Allora, non mi aspettavo comunque una vittoria 2-0, ma almeno tipo un pareggio, se non una vittoria 1-0. E non mi aspettavo comunque una grande Roma perché non avevo, insomma, pa troppa paura della Real Sociedad, però comunque sapevo che era una squadra, insomma, buona. Che comunque si poteva far valere contro una Roma che ultimamente stava giocando bene. E però ci siamo dimostrati superiori e dopo il primo gol forse abbiamo rallentato un po'. E stessa cosa nel secondo tempo, però appena è entrato Belotti, tutti a correre, insomma, altra grande partita del Gallo. E comunque verso l'ultima mezz'ora del secondo tempo e della partita abbiamo rigiocato un'altra grande partita e alla fine abbiamo trovato il gol su assist di Dybala. E cose positive, comunque l'assist di Abraham, che è comunque un grande assist, e il ritorno al gol del Faraone, e comunque soprattutto la vittoria contro un avversario difficile, che comunque rimanendo sull'1-0 al ritorno dovevi giocare una partita magari non ti dico troppo offensiva, ma comunque non troppo schiacciata all'indietro come insomma ha giocato il Salisburgo contro di noi. E buona prova secondo me, se devo dare un voto do un 7,5 alla squadra e comunque se l'è meritato oggi. Comunque buona gara e ora l'importante è rimanere compatti uniti al ritorno, ma soprattutto in questo momento pensare a la partita di domenica, cioè Sassuolo-Roma, e andiamo a vincere quella per insomma mantenere le posizioni in alto della classifica di Serie A e poi andiamo a giocarci il ritorno in Spagna. Dammi tutto e niente, bello.